Sono orgogliosa di essere Forever perché ho potuto aiutare tante persone normali a realizzare delle cose straordinarie. Sono orgogliosa di essere Forever perché è come essere in una grande famiglia. Amo i prodotti perché mi hanno aiutato a cambiare il mio stile di vita. Sono orgogliosa dei prodotti perché so che ogni giorno vengono eseguiti centinaia di controlli di qualità. Sono orgoglioso dei risultati di ogni singolo prodotto che uso. Amo l'azienda perché mi trasmette gioia, passione e entusiasmo. Amo l'azienda perché c'è tanta serietà e tanta voglia di fare. Amo i prodotti perché oggi mi vedo e mi sento meglio grazie a Forever. Questo lavoro mi piace perché ci insegna che non si smette mai di imparare. Amo i prodotti per l'elevata qualità e la purezza degli ingredienti. Forever ha cambiato il mio modo di relazionarmi con gli altri. Io sono orgogliosa di aver conosciuto Forever e di aver cambiato completamente la mia vita. Io sono orgogliosa di Forever perché mi sta facendo ottenere quello che voglio realmente. Forever ha cambiato la mia vita. Sono più determinato, più felice, più coraggioso. Beh, ha cambiato davvero la mia vita. Amo i prodotti Forever perché sono di altissima qualità. Tantissimi auguri di Buon Natale e Felizio Anno Nuovo. Ciao! Tanti auguri di Buon Natale e Felizio Anno Nuovo. Sono orgogliosa del grande amore che tutti mettono nel realizzare questi prodotti eccezionali. Buon Natale! Tanti auguri di Buon Natale e Felizio Anno Nuovo. Tanti auguri di Buon Natale e Felizio Anno Nuovo. Ortoniosi di essere Forever! Tanti auguri di Buon Natale e Felizio Anno Nuovo. Grazie a tutti!